festival di sanremo 2018 qual è la classifica dei big dopo la prima serata di martedì 6 febbraio su rai 1 ecco le fasce relative soltanto ai voti della giuria demoscopica sanremo 2018 cantanti big in gara e titoli delle canzoni ecco i titoli delle canzoni e i nomi degli interpreti non mi avete fatto niente ermal meta e fabrizio moro non smettere mai di cercarmi noemi arrivedorci elio e le storie tese frida mai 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 the colors la leggenda di cristalda e pizzo munno max gazzè il segreto del tempo robie facchinetti e riccardo fogli lettera dal duca decibel il mondo prima di te analisa il coraggio di ogni giorno enzo avvitabile peppe servillo ognuno ha il suo racconto red canziana almeno pensa mi ron imparare ad amarsi ornella vanoni bungaro e pacifico senza appartenere nina zilli rivederti mario biondi eterno giovanni caccamo adesso dio dato erroi paci passa mer sale luca barbarossa custodire renzo rubino così sbagliato le vibrazioni una vita in vacanza lo stato sociale sanremo 2018 classifica prima serata relativa alla giuria demoscopica i 20 big hanno fatto ascoltare le loro canzoni e sono stati giudicati dal televoto 40 per cento dalla giuria demoscopica 30 per cento e dalla sala stampa 30 per cento sono state rese note solo le indicazioni della demoscopica ricorrendo a colori